Tu, donna, essere umana, buona, mangia! Yuna! E ora che faccio? Yuna è necessaria per il mio futuro! Devo salvarla in qualche modo! Signor demone! Sto grigliando della carne deliziosa! È un demone, ma non riuscirà a resistere a questa carne di maiale così succosa! Dai, vieni qui! Buttati nel mio capolavoro di trappola e muori! Puzza! Io odiare carne del maiale! Il maiale non ha funzionato! Che guaio! Si starà chiedendo perché penso alla carne mentre lei è in pericolo! Merda! Non mi resta che affrontarlo! Stai bene, non è vero? Venerabile eroe! Venerabile eroe! Venerabile eroe! È venuto a saldoarmi! Venerabile eroe! Non so come ringraziarvi! Sono contento che tu stia bene, Yuna! Vi ricordate di me? Dite sul serio? Sì, naturalmente! Sono passati tre anni, eh? Come vanno le cose? In effetti questo qui aveva già salvato la vita Yuna tre anni fa! Come sono felice! In verità pensavo che vi foste dimenticato! Sono io ad essere felice perché ti ho rivista sorridere! Adoro quando lo fai! Hai un bel sorriso! Venerabile eroe! Che cosa? Ha detto che adora il suo sorriso! Come ti permetti di provarci con lei, eroe di merda? Sembra che Yuna ci stia pure! Ehi, Yuna, ti assicuro che anch'io... Non lo dare interromperci, feccia! Va pure a farti il tuo barbecue in solitaria! Perché si comporta così? Anche a me piace vedere la sua faccia sorridente! E dire che dopo tre anni finalmente Yuna stava iniziando a considerarmi è tutta colpa dell'eroe! Cos'è questo rumore? Un altro demone! Scusate tanto! È il mio stomaco che brontola! Beh, in questo caso, perché non venite a mangiare a casa mia? Ho preparato tanto cibo per pranzo! Invece davvero? I manicaretti di Yuna! Non scherziamo! In questi tre anni io non sono mai riuscito ad assaggiarli! È il profumo di un barbecue! Io adoro la carne! Mi piace da mo... Non ci credo! L'uomo che ha salvato il mondo intero in un attimo solo... È morto! Ero... Non ci credo! Ed è un profumo di luogno! Non ci credo! Ero ben la carne! Ero ben l'uomo di lui! Di questo processo, il tuo cuore! È di questo processo! Ero ben l'uomo di lui! Come lo so!